massimo rispetto sempre ai miti, che sono miti di oggi ma anche di ieri. Imparate in Francia, se uno tocca un francese che ha 60 anni, che ha fatto la storia, sono mazzate, e tutti, anche i più giovani, per esempio Charles Aznavour, lo amano, anche i ragazzi. Noi dobbiamo riprendere questa abitudine, ricordarci di quelli che hanno fatto grande la nostra musica, e tra questi c'è quel signore che inventò Indifferentemente, Mare Verde e tante canzoni, il maestro Mario Trevi. Ho detto bene? Wow, quanto sei figo! Caspita, ma ti aspettavo tutto in nero con lo smoking, hai spiazzato, è tuo nipote che ti ha consigliato, è stato lui. Io volevo salutare anzitutto tutta questa bella gente, e io sono venuto qui stasera a chiedere a San Gennaro che ci fa vincere lo scudetto quest'anno. Anzitutto. Maestro, il 19 eravamo in 30.000 qua, tutti entravano in San Gennaro, vabbè, ho capito, tutti quanti a chiedere la stessa cosa. Sì, però noi vogliamo lo scudetto della squadra, ma anche lo scudetto di una città e di una regione che deve vincere. Tu sei d'accordo con me? Certamente, perché Napoli è una città che si canta notte e giorni, e cantano tutti, e sono tutti. Sì. E dicevo che praticamente una città come Napoli, che veramente fa invidia a tutto il mondo con le sue belle canzoni, non può morire non cantando più, perciò ci vogliono tante manifestazioni come queste, e anche più importanti di queste qua, perciò viva Napoli! Più importante di San Gennaro non c'è niente, maestro, già picciolamma! Facciamo discussione, non parliamo della canzone. No, vabbè, tu pensavi al Festival di Napoli, di cui sei stato un grande protagonista, pensavi alle Piedigrotte, certo. Questo volevi dire, no? Io ho avuto il piacere di fare 10 festival di Napoli, 10, così, e di vincere secondo premio, terzo premio, primo premio anche, e devo ringraziare veramente al grande Salvatore Mazzocco che ebbe fiducia in me di farmi cantare per la prima volta Indifferentemente al Festival di Napoli, e questa canzone è diventata una canzone mondiale che ti dispiace se mentre canti tu come se mettiamo dietro le immagini di come eri 50 anni fa? Ti dispiace? No, perché è brutta sta cosa, Maronna, come era bellino, vediamo, ma dov'eri qua? Ti ricordi dov'eri? Sì. E allora, senza audio, sigillo senza audio, vi lascio con Mario Trevi, e l'applauso parte spontaneo perché poi comincia a cantare. Io volevo tra virgolette dire una cosa a questi miei amici di ieri e di oggi, e mi rivolgo esattamente ai giovani. Siccome che io sono tantissimi anni che canto, e questa sera siamo venuti qua per informare a chi non lo sa che noi abbiamo fatto uno spettacolo che si chiama Mario Trevi, Luna Bianca e i Botari, che stasera qui siamo 6 persone, io 7, ma siamo 24 persone sul palcoscenico, e stiamo girando tutto il mondo. Siamo stati in Francia, siamo stati in Germania, siamo stati in Canada, e questo spettacolo veramente è una cosa molto bella e molto importante. Perciò ti volevo vi diamo un saggio, perché voi vi aspettate che io cantassi indifferentemente come la cantavo lì, invece io canto indifferentemente con degli arrangiamenti moderni, ultramoderni. Ma non è che avete parole, va bene, grazie. Okay. Mario Trevi! Prego! Tarantella facendo ci punto non vale quando l'ho passata a pensare. Quando non c'è stato in rampa, la carrozza è sempre pronta, la dall'angolo sta già. Faccio il vento che speciale, che t'ha messa giù carella, una rosa in tre capilla, sai cammina buono a me. Tarantella facendo ci punto non vale quando per conto con te. Basta che c'è esplosione, che c'è rimasto male, ma ancora una canzone per cantare. Chiamo la voluta, chiarata, scusami giù,
casa lui mi stava a parere, dice tu non vuoi andare, casa sciolta di pancata, ho già detto mano a me. Viene poco fatta vita, penso male, penso bene, ma sta lunga murallina, cerca via quando la sa, per andare solo nella roda, per tempo minuti che stava a passare, basta che c'è solo sole, che c'è rimasto male, la luna con l'ancora, una canzone per cantare, chiamo da puta, chiamata la tamata, scusami sono passata, si menava la paesana, perché vedi a tutte femmine e belle facce, e belle donne, sapevano e malandrine e tentatori, tutte femmine a casa non so più niente e dammi sto valere non mi aspettavi mai ma indifferente si deve uscire non ti dico niente indifferentemente dando senso del sole ma che non so per niente sto pensiero mi consola cada penso solamente a più belle tutto bene non è mai più belle te ma come bello suonare
bandura, non brinda l'ora da sarraia. Oi vita, oi vita mia, oi mare e questo mare, si stanno come in bandura, non brinda l'ora da sarraia. Mario Trevi, che mi ha dato la possibilità di fare un finale di festa. Comunque voglio dire, aspetta, fammi finire. Io canto da 54 anni e questa sera qui non è cambiato niente, siete sempre la stessa gente con lo stesso entusiasmo e la stessa passione di sempre. Viva Napoli, viva le sue canzoni, viva San Gennaro e viva lo scudetto napoletano. Grazie. Aspetta Mario, ma dove vai? Vieni qua, c'hai travolti tutti. Allora, intanto qua mi chiedono il bis, mi chiedono di tutto di più. Ma abbiamo altre sorprese, è tardi, a mezzanotte e 10 da cucare. Dobbiamo dare spazio. Signora, lei deve fare il ragù domani mattina, a che ora verso da? Signora, dobbiamo essere corretti, perché io dovevo cantare 3 canzoni, poi ne ho cantate 5 perché ho la mania di quando metto. Abbondiamo, come diceva il nostro amico Totò, abbondiamo. Nella batteria cammino sempre, abbondando, come dice Totò. Grazie perché tu hai regalato qualcosa a Napoli, a questo quartiere, alla città, a una festa che è tornata e che non se ne andrà più facilmente. Sì, voi lo sapete bene, io canto da tantissimi anni e a Napoli sapete come venga, rindo cuore mio, mi esame mia. E anche i napoletani, nonostante che si dica che noi napoletani non siamo buoni, che noi napoletani siamo un po' così, come si dice, male andati, noi siamo un popolo molto bravo, molto educato, abbiamo un cuore grande come la piazza di San Pietro, però se io sento parlare di Napoli divento un pazzo. Auguri a voi di buona salute. A premiare Mario Trevi con questa prima edizione di San Gennaro Day io ho voluto, uno perché volevo ringraziarlo perché è stato straordinariamente gentile, proprio il tuo, colui che ha messo su tutto questo, che ti ha dato tanta. Bacalebre. No, che Bacalebre? Poi sembra Bacalebre un po' Bacalebre è amico mio. Lo so, ma anche amico mio. Gianni Brignola, perché credo che lui sia la persona più adatta a premiarti. Facciamo un grande applauso al maestro Giovanni. Grazie. Il maestro Brignola è quello lì che ha messo su questo spettacolo, peccato che non siamo tutti quanti qua. Grazie. Se aspettavi la fine della canzone si capiva, e invece è partito Mario Trevi, non vuole capire più niente, si è eccitato. Brignola, grazie, ci ha portato Mario, veramente grazie, e volevo proprio questo gesto simbolico che tu lo premiassi, perché lui premia te ogni sera regalandoti concerti meravigliosi, no? Insomma, È veramente un grande, è veramente una persona straordinaria, ha una grande sensibilità e lo trasmette tutte le sere quando porta la sua canzone napoletana dappertutto. Grazie a voi. Grazie davvero Mario, grazie, ti devo una festa di San Gennaro. Allora, grazie a voi tutti, grazie ai commercianti.